Eccola! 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 Eccola lì sul tavolo, vai! E canta! Come si canta? Canta! Cattiamo! Vai! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri all'Antonina! Tanti auguri a te! Soffa! Vai! Soffa! Anche te! Soffa! Soffa! Fai mai! Tanti loro vogliono soffiare! Vai! Eeeh! Regalo! Oh signore! Vai! Dagli regalo all'Antonina! Vai! L'ha fatta la posa! No! Che apri te! Amore che stai prendendo! E vabbè dai! Ma l'ha messa giù! E vai! Daglielo! Vai! L'ha messa giù!